Musica Ma così è da criminali però Merda! Merda! Gli è scomparso il fucile da mano Beh stavo cagando nell'erba Che cazzo succede? Ma che cazzo fa? Ma vaffanculo Ma che cazzo succede? Sì, sì, sì. Buono Puttana troia Ucciso da un umano Si è fottuto il mio cavallo anche Cioè si è rubato il mio cavallo Si è rubato il mio cavallo Ma ti farò saltare Ah tu te ne scappi anche Ma sai che tu combina Uah ma io avrei che tu combina Io avrei che tu combina Allora Allora Cazzo E' andato fuori gittata Lascia che ti metta le mani addosso Tu devi solo aspettare che ti metti il mani No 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 Allora abbiamo trovato il senso a questo video Dobbiamo fare un pezzo Non so dove ho buttato le mie mie mire Ho fatto un cazzo Metta Devo raggiungerlo a tutti i costi Vai Corri cazzo E ti è entrato a tesoro azzurro Oh forse riesco a beccare un tiro dalla lunga distanza Ma mira all'umano coglione Mira a me Ma fa moocco A player wants you to join their posse Merda Ma che cazzo è che strida in questo mire Merda Qualcuno mi ha chiesto le mie da la sua obligata Allora Accetti le mie dovermi applicare Vabbè Mezza Mettiti qua Coglioni Mori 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 I'm coming Watch out Don't get towards the middle No Rischio di beccarignone auto That was me Cool Ah ho chance Ma fa moocco Il russe Merda Tripla merda Mantieni la calma E avanzare le petizioni Repeating errands Nooo Ammazzate il caldo di quel bastardo Loro hanno le pistole supreme Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì Roia Mi fa male il dente nel giudizio Armi interessanti Tutte le armi Curi dai pericoli Netta Treca all'inferno Ciccioni di merda Modalità concentrazione Qua si chiama dead eye Il dead eye Faccio s***o Corri Usiamo un po' di modalità concentrazione D'altro si chiama dead eye Wow Questa è un po' di donne di dubbia qualità morale Come direbbe re Anzi come dice dead eye Wow sono alle po' No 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 Allora ci sbrighiamo Questo è il capo della brigata Dovrebbe decidere dove dobbiamo andare Dove dobbiamo andare Grazie a tutti Sì, non c'è molto da commentare se non che sto facendo solo delle grandi calzate andiamo a compiere un'ultima missione e poi ce ne andiamo siamo a Perdido Troia, Lorca, Luca e anche se facendo sul pro ellos è un derivisimo e anche un Mich shepherd guardare Va bene Va bene Credo sia meglio chiudere qui E per questo video di calzeggio è tutto Ce ne saranno di sicuro altri E direi che Qui da Lighting Hawk È tutto per adesso Alla prossima Anzi prima di salutarvi Prima di salutarvi Ho intenzione di Di compiere un'azione eroica Non erotica Fate attenzione Dimostrerò che l'uomo è capace di volare Vola coglione Vola Porca puttana Allora avevo letto male L'uomo non può volare Porca vacca Allora avevo letto male